Ciao da Gabriele di Staticalmo, il servizio di consulenza statistica che aiuta aziende o organizzazioni fra 3 e i 35 dipendenti nel raggiungere decisioni statisticamente più informate, grazie a vari domini della statistica, ma anche indirettamente individui a prendere scelte più statisticamente consapevoli. Online si trovano spesso litigate su X ha un patrimonio di Y miliardi, allora serve una tassa sui grandi patrimoni. Ammettendo che serva, qualcuno dice condivisibilmente che quel patrimonio non gli arriva dal cielo e che comunque quell'X dà lavoro a migliaia e migliaia di persone, paga imposte e quindi servizi pubblici. Però quasi nessuno, a quello che ho visto io online, si concentrano su questa domanda ribaltata nel settore pubblico, cioè chi ha generato più ricchezza fra i governi italiani dal 1861 ad oggi. Non discuterò perché non condivido la frase solo i privati generano ricchezza e quindi valore, ma più avanti nel video troverai degli spunti a riguardo. Qui trovi i dati con cui io provo a rispondere alla domanda. I dati anno e tasso di crescita reale Italia vengono dall'Università Cattolica, che ringrazio. La crescita si riferisce al prodotto interno lordo. Potevo prendere a quella nominale anziché quella reale, ma questo significava una serie di problemi. Reale significa che considera l'inflazione. L'inflazione cos'è? È l'aumento generalizzato dei prezzi. I dati governo l'ho presi da Wikipedia, così come anche il tipo di governo, destra-sinistra, ma questo si può discutere, e anche l'epoca. Il governo 1 è il primo nome del governo di quell'anno perché, come sappiamo, l'Italia non ha la caratteristica di avere stabilità politica. Quindi se noi proviamo a rispondere dal punto di vista della statistica descrittiva a questa domanda, ci serve fare una tabella a pivot. Di cosa? Del governo 1, preso così, e la media del tasso di crescita reale. Al primo posto troviamo, non sorprendentemente, De Gasperi, che non a caso direi ha la fama di statista, a seguire altri nomi, ma hanno il problema che hanno governato essenzialmente un anno o meno. Quindi per prendere quelli che hanno governato almeno un anno, faccio questa query che mi prende quello che mi interessa. A seguire troviamo altri nomi, meno probabilmente conosciuti rispetto a quello che è la domanda oggetto, ma troviamo ad esempio Moro, anche lui conosciuto come statista. Ai fanalini di coda troviamo Mussolini, e qui non è assolutamente una sorpresa. Qui tra l'altro la cosa curiosa è che se noi prendiamo il tasso di crescita nominale anziché reale, Mussolini ha un risultato opposto, perché comunque sappiamo che la guerra movimenta tanto un'economia, ma il problema è che si paga con l'inflazione. Quindi la crescita reale dice una cosa opposta rispetto alla crescita nominale. Tra l'altro notiamo che agli ultimi posti ci sono gli ultimi governi e questa cosa è collegata anche all'epoca. Notiamo qua dentro che l'epoca di maggior crescita è stata principalmente quella subito dopo la guerra, e ho fatto un altro video dove mostravo anche la tendenza del capitalismo ad avere dei ritorni decrescenti in funzione del tempo. E questa cosa si vede anche qui. Quindi, come vedi, non è tanto l'elemento soggettivo, in questo caso De Gasperi, ma il contesto, se vogliamo, oggettivo. Questa è una risposta di contorno alla prima domanda. Ma, così come a scuola, quando dicevi mamma ci hanno consegnato i risultati della verifica e dicevi ho preso 8, ho distinto, la mamma ti diceva e il tuo amico quanto ha preso? In questi dati manca un paragone, non ha senso vedere questi risultati se non si prende un paragone. Al che, e qui viene una possibile limitazione metodologica di questo video, io come paragone ho preso il Regno Unito. Perché? Perché, ad esempio, per motivi storici, Cavour ha preso ispirazione da lì, dai suoi viaggi che ha fatto lì. Potevo prendere anche la Germania? No, perché dalla Germania io non ho i dati a partire dal 1861.
Avrei potuto prendere l'Unione Europea, inteso come entità geografica e non politica economica, ma non ci sono questi dati qui trovabili in maniera, diciamo, abbastanza rapida. Potevo fare una media di tutti gli stati che la compongono oggi e essenzialmente mi trovavo con lo stesso limite della Germania. Mica detto che avevo gli anni a partire da questa data. Potevo prendere gli Stati Uniti? Sì, ma non ha senso perché a livello di rete di economie non è collegata geograficamente all'Italia, ha più senso prendere il suo antenato storico europeo, cioè il Regno Unito. Quindi io cosa ho fatto? Ho visto se esistevano delle differenze significative, e qui viene l'approccio oltre la statistica descrittiva che è inferenziale, fra la crescita italiana e la crescita del Regno Unito, standardizzato per la deviazione standard della crescita del Regno Unito. In altre parole, questo è il segnale, questo è il rumore. Attenzione, perché di solito la formula del punteggio Z, questo è un punteggio Z, prende la media della serie X, in questo caso dell'Italia, quindi la mia è una formula personalizzata. Quindi questo è possibilmente un secondo limite metodologico. Quindi questo punteggio ci restituisce un segnale essenzialmente quando abbiamo un valore maggiore o uguale del valore assoluto di 2, quindi o inferiore o uguale a 2 o maggiore o uguale a 2. E cosa abbiamo? Che ad esempio il governo Rattazzi, anche se era un governo misto, ha avuto un risultato economico peggiore rispetto a quello, chiamiamolo, del contesto europeo. Stessa cosa l'ANSA, ma a noi interessa rispondere a chi ha generato più ricchezza per la collettività. E il primo è Giolitti, a seguire Orlando, Salandra e Boselli, a seguire di nuovo Giolitti. Mussolini, come si è già visto anche qui, ha fatto un disastro e, un po' come la fama vuole, ma anche per un discorso di regressione alla media, che questo è un discorso a parte, con De Gasperi si ha il rimbalzo del morto. Però comunque si vede che è statisticamente significativo e poi farò un altro commento a riguardo. A seguire abbiamo Rumor Moro e poi il nulla. Il nulla. Ora tu mi dirai, Gabriele, non mi trovo d'accordo con questo conto. Va bene, ti faccio un altro conto. Al posto di metterti diviso il rumore del Regno Unito, te lo faccio per il rumore dell'Italia, quindi la deviazione standard della popolazione dell'Italia. Come vedi, qualcosa scompare, ma se andiamo giù, qualcosa rimane. Ad esempio, Giolitti qua, assieme a Nitti, Mussolini rimane, con un risultato estremamente negativo, e De Gasperi rimane. Quindi c'è un po' di accordo con questi due tipi di formule diverso. Ma c'è da dire una cosa però, che questo approccio, essendo puramente statistico, soffre di alcune contestualizzazioni extra statistiche. Ad esempio, De Gasperi in questo periodo ha beneficiato degli aiuti degli Stati Uniti. Io non so se anche il Regno Unito all'epoca ha avuto gli stessi aiuti dati all'Italia. Quindi questa reindustrializzazione probabilmente viene anche da quegli aiuti là. Se non si aggiunge questa contestualizzazione storica, questa significatività sembra più ottimistica. Poi comunque noi vediamo anche un'altra cosa da questi segnali che strada facendo scompaiono. Un po' se vogliamo è a causa della globalizzazione o della internalizzazione della economia. Quindi in un certo senso, in un certo periodo, l'elemento soggettivo aveva un peso e man mano che un sistema paese si integra con il resto del mondo, questa cosa perde di significato. E qui, se vogliamo, è un commento al: è il privato che genera ricchezza o il pubblico? Evidentemente questa argomentazione tende più per la prima. Quindi con due approcci diversi e tre formule diverse abbiamo risposto alla domanda su chi ha generato più ricchezza e valore per l'Italia dal 1861 ad oggi, con limiti metodologici e l'opportuna contestualizzazione storica. Ricordati che qui noi vediamo il quanto, il cosa e il chi, il perché no. Secondo me, quando si vuole rispondere al perché con la statistica si rischia grosso. Io dico che per rispondere al perché ci sono altre discipline. Ad esempio, io ho citato qualcosa che ha a che fare con la storia. È vero che esistono discipline della statistica come l'inferenza causale o comunque dei modelli che ho citato in altri video che cercano di indagare la causalità dietro un fenomeno, ma io ci vado sempre coi piedi di piombo, come vedi.
Concludendo, tempo fa io avevo letto un articolo degli americani che essenzialmente rispondono alla stessa domanda. Purtroppo in Italia c'è meno cultura del dato e quindi io non ho trovato articoli che rispondevano a questa domanda. Di conseguenza, come puoi osservare, se tu senti una persona dire ah, io voto X perché lui sono sicuro che svolterà l'Italia, da come si vede qui è estremamente difficile che questa cosa sia vera. Ultima osservazione di carattere tecnico, questo punteggio lo si può fare se questa variabile tasso di crescita si distribuisce come una distribuzione normale. Lo vediamo tramite un grafico di distribuzione e questa cosa assomiglia a un grafico a campana, oppure, detto in maniera più umanistica, al boa che si è mangiato l'elefante, citando il cappello del Piccolo Principe. Qua è semplicemente un controllo di correlazione fra il tasso di crescita reale dell'Italia e del Regno Unito. Ho concluso, spero di averti mostrato qualcosa di utile, ti saluto e alla prossima volta. Ciao!